Accolgo l'invito a rappresentare il centro-sinistra alle prossime elezioni amministrative. Mi impegno a costruire un progetto inclusivo ed innovativo che parta dalle reali esigenze della nostra comunità. Così Piera Sommovigo che da oggi è ufficialmente la candidata sindaca per la coalizione di centro-sinistra al Comune della Spezia. Ho colto da subito con grande favore il fatto che intorno al mio nome ci sia stata un'ampia convergenza di forze politiche e associative ma sono convinta che dobbiamo essere capaci di coinvolgere anche altre esperienze per non disperdere nessuna energia utile alla trasformazione della città. Sanità, ambiente, lavoro e sviluppo tra i principali punti programmatici dell'agenda politica di Sommovigo e poi tutta una serie di incontri organizzati nei quartieri con le associazioni, con le organizzazioni sindacali e datoriali. Un fronte ampio quello che appoggia Piera Sommovigo che comprende Partito Democratico, Movimento 5 Stelle, Leali e Spezia, Lista Sansa, Articolo 1, Sinistra Italiana e Rifondazione Comunista ma non i riformisti di Italia Viva, PSI e Pi Europa e avanti insieme di Lorenzo Forceri. Abbiamo chiesto ripetutamente di essere inseriti nella discussione del centro-sinistra per poter contribuire alla definizione di un programma e di una candidatura alternativa a quella di Peracchini alle prossime elezioni amministrative. Abbiamo chiesto le primarie per arrivare alla definizione di una candidatura di un programma. Nonostante queste richieste il PD e la sinistra massimalista hanno preferito l'alleanza con il Movimento 5 Stelle e deciso di escludere tutti i partiti riconducibili all'area riformista. Così Federica Pecunia, esponente di Italia Viva. Per queste ragioni, conclude, la candidatura di Pera Sommo Vigo non può essere accettata e sostenuta da Italia Viva, che si impegnerà a costruire insieme ad altre forze la vera alternativa a Peracchini.